A destra! A destra! Giriamo, giriamo, vieni, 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 apriti! Sì, bagnavole! Bravi ragazzi, facciamo un passo indietro! Giocano! Giocano! Secondo fallo al suro, 3-2 con i falli Vieni, vieni! Troca! Troca, troca, troca! Un momento... Dai, vieni, posso... versuchen, la ballo Troca, troca! Troca! Se lo rootа porministeri Sarà la valga! che fai? eccolo stiamo eh stiamo eh ah no no riggirare Michi raga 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 uno si io l'uno e due raga una dì ah side 3 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3. Grazie a tutti, grazie a tutti.